Ragazzi, poche volte in vita mia ho fatto così tanta fatica a mettere a punto un amplificatore. Questo amplificatore mi ha fatto veramente invecchiare di 10 anni e non è che ne abbia tanto bisogno, sono già abbastanza vecchio di mio. Praticamente ho dovuto riprogettarlo in gran parte, specie lo stadio d'ingresso. Lo stadio d'ingresso funzionava veramente male, polarizzato male, aveva un sacco di problemi. Ho rimpiazzato gran parte dei resistori ricalcolandoli completamente e finalmente riuscendo a farlo funzionare correttamente. Le cose che più facilmente si notano sono i condensatori che ho cambiato con dei condensatori di qualità migliore, alcuni dei condensatori di livellamento che adesso sono spaiati per i due canali perché ancora mi devono arrivare questi qua per questo canale. E poi ho cambiato una valvola che era veramente ridotta male e ho isolato tutti i resistori che potevano dare dei problemi. Poi ho trovato un sacco di anomalie in questo schema e ho curato una decina di falsi contatti di piste che comunque non erano in conduzione fra i due layer e quindi ho dovuto fare dei ponticelli e l'ho anche ottimizzato parecchio. Adesso posso dire che va veramente bene, ma adesso nel dettaglio andiamo a vedere lo schema e le modifiche che ho fatto. Per darvi un'idea, questi sono i componenti che ho rimpiazzato e sono un bel po', effettivamente. Bene, adesso schema alla mano andremo ad analizzare le modifiche che ho apportato. Allora, la prima cosa che possiamo notare è l'assenza di resistori in serie al segnare. I famosi resistori grid stopper che c'erano nelle varie sezioni su ogni valvola sono stati tolti completamente. Ho provato, l'amplificatore comunque è stabile, quindi non ce n'era bisogno. Poi un'altra cosa che possiamo notare è che ho sostituito la 12 AT7 con una 12 AU7. Questo impatta sia sul primo che sul secondo stadio. Questo l'ho fatto principalmente perché la 12 AU7 tollera una tensione più alta fra catodo e filamento. Questo perché comunque abbiamo sul secondo stadio una tensione catodo-filamento che è di 109 volt, quindi la valvola deve essere in grado di sopportarla. E il primo stadio è un preamplificatore, come notiamo, e ho rimodulato la resistenza in serie al condensatore di livellamento in modo da avere una caduta maggiore e avere una tensione di alimentazione sullo stadio preamplificatore di 202 volt. Poi ho modificato la resistenza catodica in modo che fra anodo e massa ci sia la metà circa della tensione di alimentazione. Questo per avere una migliore elongazione del segnale e una buona linearità della valvola. Il secondo stadio è collegato in continua, quindi abbiamo una tensione di alimentazione più alta e abbiamo le due tensioni sulla resistenza catodica e sulla resistenza anodica che sono esattamente uguali alla tensione che abbiamo sull'anodo dalla prima valvola. Quindi qua abbiamo circa misurati 109 volt, ne avremo altrettanti qua, quindi fanno 218 volt, 297 meno 218 sono circa un'ottantina di volt che abbiamo come tensione anodo-catodo del secondo stadio, quindi va benissimo. Il secondo stadio è un inseguitore catodico a tutti gli effetti, è un invertitore di fase, quindi mi sono preso la briga, scollegando la controreazione, di misurare l'amplificazione e la distorsione in ogni singolo punto. Allora abbiamo sull'ingresso 0,5 volt di picco,
Sull'anodo della prima valvola abbiamo 7,5 volt di picco, sto parlando del segnale, e sull'uscita dell'invettore di fase abbiamo circa 7 volt di picco. Passando in questo stadio amplificatore, sull'uscita abbiamo 71 volt di picco, che ovviamente è teorica. Questa è stata misurata scollegando la griglia delle KT88, o meglio, ho estratto proprio le KT88 dal loro alloggiamento, per evitare di avere una corrente di griglia, perché sarebbe stata resa positiva comunque dai 71 volt, che sono maggiori di 50, che è la polarizzazione negativa. Praticamente, per quello che riguarda le valvole, le ho cambiate tutte. Le 12 AU7 sono NOS, quindi valvole degli anni 70-80 della National. Le KT88 sono PS1 adesso, vanno abbastanza bene, diciamo che comunque in fase di modifica e di riprogettazione del circuito non serve, possiamo anche lasciare le valvole vecchie, e tanto diciamo che non ci interessa un miglioramento della qualità generale, e questo arriverà poi cambiando tutte quante le valvole e sarà udibile alla fine. Due parole sulla controreazione. Qui abbiamo diversi tipi di controreazione. Abbiamo comunque una controreazione locale, perché le resistenze catodiche non sono bypassate da un condensatore, sia qui che sullo stadio driver, che sulle finali in piccolissima parte, e in più abbiamo un anello di controreazione globale che parte dall'uscita e ritorna all'ingresso, e attraverso questo partitore che è dato dalla resistenza da 220 ohm e da quella da 22 ohm. Quindi diciamo che un decimo del segnale in uscita viene riportato all'ingresso, è dato dal rapporto per queste due resistenze. Questa resistenza inizialmente era da 3,3K, l'ho abbassata molto per ridurre l'amplificazione. Questo ha avuto come effetto positivo anche un aumento del fattore di smorzamento e un aumento della banda passante. Infatti pensavo poi di fare un esperimento, di mettere un condensatore in parallelo a questa resistenza da 220 ohm, calcolato ovviamente, per ridurre la banda passante, per tagliare a 25 kHz, diciamo. Tanto di più non ci serve. Per quello che riguarda invece i condensatori interstadio, sono tutti quanti stati cambiati e sono stati messi dei condensatori in polipropilene metallizzato da 450 volt, un microfarad, sono tutti quanti uguali. La stessa cosa ho fatto in parallelo ai condensatori di livellamento, ho messo dei condensatori in polipropilene metallizzato per aumentare la velocità dell'alimentazione nell'erogare corrente. Passiamo ai resistori. Sugli stadi d'ingresso ho utilizzato dei resistori a film metallico di precisione all'1%, invece di quelli che c'erano già, che erano a impasto di carbone, e sono molto più precisi e danno la possibilità di avere sull'uscita un'amplificazione esattamente uguale dei due canali. Prima c'erano delle differenze nella tensione in uscita perché c'erano delle tolleranze troppo alte nei resistori. Ora passiamo alle misure. Allora, quella che vedete è la misura della diafonia nello spettro audio da 20 Hz a 20 kHz, utilizzando un segnale all'ingresso di 900 mV a step di 5 Hz. Come vedete qui è possibile vedere sia la banda passante in rosso che la diafonia in blu. Comunque siamo sulla diafonia a circa meno 18 decibel, mentre il segnale è a più 20, quindi la diafonia praticamente è inavvertibile,
anche perché poi questo amplificatore è a tutti gli effetti e per tutti gli stadi un dual mono. Quindi l'unica diafonia che potrebbe subentrare è per accoppiamento capacitivo fra fili di segnale, ma qui praticamente è inesistente. Questo invece è il rumore di fondo per i due canali. Anche questo è molto molto buono. Diciamo che siamo su 1,4-1,5 millivolt. Il rumore di fondo vi ricordo che si misura mettendo in corto l'ingresso e misurando poi il segnale in uscita. Se guardate bene, si tratta di rumore di fondo ad altissima frequenza. Questo entra sicuramente attraverso la linea elettrica passando per il trasformatore e ce lo troviamo sull'uscita, ma è assolutamente comunque inavvertibile all'orecchio umano. Siamo su qualche centinaio di kilohertz minimo. Adesso stiamo guardando il grafico della distorsione armonica, misurato a una frequenza di 1 kHz con l'ingresso a 2 volt picco picco. Come possiamo vedere, la distorsione armonica si attesta sull'1,9 e il 2%, c'è una piccola differenza fra i due canali che è sicuramente dovuta a una piccola differenza fra le valvole utilizzate. Comunque per la distorsione a piena potenza abbiamo un valore più che buono, insomma, perché sicuramente poi riducendo la potenza la distorsione cala. Questo invece è il Ripple sotto carico. Ho utilizzato un metodo abbastanza fuori dal comune per misurarlo. Ho praticamente utilizzato un analizzatore di spettro, o meglio l'oscilloscopio digitale in funzione analizzatore di spettro, mettendo sull'ingresso dell'amplificatore un segnale a 1 kHz e andando a vedere sullo spettro quanto è alta la componente 50 Hz. Come vedete è meno 31 dB, quindi diciamo che rispetto al segnale che comunque è a 16 dB è molto molto ridotta, praticamente inavvertibile. Quindi questo amplificatore ha un ottimo filtraggio del Ripple. Ultime considerazioni. Su questo amplificatore ho lavorato per quasi 2 settimane. È stato un lavoro molto duro ottimizzarlo, era completamente mal progettato, i componenti erano alcuni vecchi da cambiare, altri fuori tolleranza e praticamente ne ho cambiato una gran parte. Spesa totale sui 400-500 euro di componenti, comprese le valvole. E ne vale la pena? Sì, adesso funziona molto molto bene per quello che è un push-pull. Io preferisco comunque il single-ended. Diciamo che la potenza che si può ottenere con questo amplificatore in configurazione triodo in uscita è circa 16-18 watt, grosso modo, mentre si passa a 25-26 in configurazione pentodo. Io preferisco la configurazione triodo e amplifica di meno, tuttavia secondo me il suono è più pulito. Comunque continuo a preferire i single-ended, sono secondo me molto più dettagliati come suono e sono completamente in classe A, mentre questo è un AB1, quindi è in classe A per i primi watt, mentre poi passa in classe AB. Comunque, in definitiva, anche questo sta bene nella mia collezione. Vi auguro una buona serata e seguitemi con i prossimi video. Ne uscirà circa una settimana, ma poi dipende quanto tempo ci metto a fare le modifiche, le analisi, le misure. Ci vuole il tempo, non è una cosa che si può fare in 2 minuti. E molte volte, come in questo caso, vedete, mi sono aumentati i capelli bianchi. Questo è stato veramente un lavorazzo.